ciao silvia ma non è che che ma lo devi mettere qui dietro ottimo vai ah era figo se la sto facendo ti bevo la mia robotata a me a me a me quanto ti è deficiente no devi fare una pirouette alla giur no la pirouette sta troppo forte la pirouette ma se il decreto è completo, meno male non l'avemmo bevuto perchè sennò salutiamo Eros Bane ciao Eros ciao Eros tu però tu ti vergogni sei timidone ma riprenditi ma riprenditi ma riprenditi ma riprenditi guarda che bello che sei dai che sono io